Meteo Per tenere sempre aggiornato il tuo sito con le condizioni meteorologiche, utilizza l'app Meteo o Meteo Small presenti nella categoria Utility dell'App Store. Per aggiungere la località, clicca sull'app, sulla barra di modifica e sull'icona Ricerca. Digita il nome della località e clicca fuori per aggiornare l'app con i nuovi dati.